col fumo del camino. Filava dritto nel seren della sera, se spandeva d'intorno l'odor della poenta e quello del pesce fritto. La voce delle donne veniva fuori dalle finestre verte insieme coi rumori dei piatti e dei bicchieri e quei della farsora. Le putee cucava so dai balconi toccandose col gomito, co passava ridendo e il moretto spavaldo tra il gruppo dei muoni. I veci da Caneva portava suso la boccaetta piena de quel refosco rosso che fa scioccar la lingua e dir de sì col muso. Pianseva neacuna una creatura, ma quando che i deti toccava spasemai e il petto della mamma finiva ogni paura.